il verbo anvenden traduce il nostro verbo usare col significato di impiegare è formato dal prefisso separabile che in questo caso è la preposizione an verbo usare anvenden presente io uso, ich vende an tu usi, du vendest an lui usa, er vendet an lei usa, si vendet an noi usiamo, via vende an voi usate, ia vendet an loro usano, si vendet an il preteritum traduce l'imperfetto e il passato remoto io usavo, io usai, ich vendete an tu usavi, tu usasti, du vendetest an lui usava, lui usò, ea vendete an le usava, le usò, si vendete an noi usavamo, noi usammo, via vendete an voi usavate, voi usaste, ia vendete an loro usavano, loro usarono, si vendete an il participio passato del verbo usare è usato, angevendet, usato, angevendet, angevendet passato prossimo, perfetto, io ho usato, ich habe angevendet, tu hai usato, du hast angevendet, lui ha usato, er hat angevendet, lei ha usato, si hat angevendet, noi abbiamo usato, wir haben angevendet, voi avete usato, ihr habt angevendet, loro hanno usato, sie haben angevendet, futuro semplice, futuro eins, io userò, ich werde an wenden, tu userai, du wirst an wenden, lui userà, er wird an wenden, lei userà, sie wird an wenden, noi useremo, wir werden an wenden, voi userete, ihr werdet an wenden, loro useranno, sie werden an wenden, futuro anteriore, futuro zwei, io avrò usato, ich werde angevendet haben, tu avrai usato, du wirst an wenden, tu avrai usato, du wirst angevendet haben, lui avrà usato, er wird an wenden, lei avrà usato, sie wird an wenden, Noi avremo usato Voi avrete usato Loro avranno usato Il Konjunktiv 2 traduce i nostri condizionali presenti e congiuntivo imperfetto Io userei, io usassi, ich wendete an Tu useresti, tu usassi, du wendetest an Lui userebbe, lui usasse, ich wendete an Lei userebbe, lei usasse, ich wendete an Noi useremmo, noi usassimo, ich wendete an Voi usereste, voi usaste, ich wendetet an Loro userebbero, loro usassero, sie wendeten an Imperativo, imperatif Usa, usa tu, wende an Usi, usi lui, wendan Usiamo, usiamo noi, wendem via an Usate, usate voi, wendet an Usino, usino loro, wendeten zian